Se potessi disegnare adesso il corvo per la prima volta, in cosa sarebbe diverso? I still can't see here. Where are you? In the bottom. On the bottom. Say hello. On here. I was... Just trying to read the body language. Prova a leggere il linguaggio del corvo, anche, mentre fa delle domande. It's been sad that...